È una sorta di session man di lusso. Il Phil Palmer napoletano è il musicista che c'è sempre per risolvere le cose e che spesso ha delle idee innovative. E hai anche un amico in me, ti conosco da 50 anni, ti ho seguito da allora, so bene quanto James Taylor sia stato uno dei tuoi artisti preferiti. Dopo 50 anni di storia, la tua vita sarà sempre ricca e piena di musica. Magari sempre insieme a te faremo quel famoso duetto Brunello Canessa e Lino Vairetti. Ciao Brunello! Il mio primo ricordo di te fu una volta che facemmo una cosa insieme a Eugenio Bennato e tu suonavi la chitarra con Eugenio, io notai i tuoi capelli ricci e la tua signorilità, la tua gentilezza. Brunello Canessa, che meraviglia che sei! Insieme abbiamo suonato, abbiamo fatto quel tributo a Paul Simon che è stato veramente una cosa eccezionale, mi sono divertito molto. E crei sempre situazioni musicali, la gente ti segue. Io sono veramente contento per come ti muovi e da grande voglio fare Brunello Canessa. Abbiamo qua il grande batterista e blues singer Mario Insenga, al quale volevamo chiedere una dichiarazione su Brunello Canessa. Brunello Canessa per me è Jumping, così come l'ho conosciuto 44-45 anni fa al Trixis Blu Piano di Ischia. E lì comincia la nostra amicizia, la nostra collaborazione musicale in termini di blues. Isso non è che ne masticava tanto, però insomma, auguri, Brunè, auguri per il cinquantennale di musica, vai. Effettivamente ci conosciamo da un sacco di tempo, da Ischia, ti ricordi? Come ti chiamavamo? Jumping. Ammiro molto la tua tenacia, la costanza, la versatilità e il talento che hai. I remember when Brunello played with me and Mariano on percussion. Maestro carissimo, volevo ricordarti che mi sa che abbiamo condiviso un progettino insieme. Vediamo un attimo. Magnifici, grande rock and roll. Mezzo secolo di musica. Solo un menestrello come te poteva ambire a un tale risultato. Chi ha durante questo lungo tuo cammino ha avuto la fortuna di viverti anche per una sola serata ha capito che il vero segreto è quel palco. C'è sempre quel ragazzo di 16 anni che si emoziona e riesce a trasmettere emozioni. Sempre. Ciao Brunello Canessa, un carissimo amico con il quale abbiamo condiviso tantissime avventure e io sono contento di averne fatto parte. Fui contattato da Brunello Canessa, questo giovane rampante musicista e compositore, e mi propose un progetto interessantissimo, quello di realizzare un lavoro sulle poesie di Tina De Filippo. E cominciò la nostra avventura che si completò con un bellissimo disco al quale parteciparono tantissimi artisti e girammo l'Italia per realizzarlo. Suonare con te è sempre stato un grande piacere, sempre stato bello perché c'è sempre stata questa atmosfera di rispetto, di amicizia, di condivisione. Hai un bellissimo rapporto con la musica, un bellissimo rapporto con il pubblico. L'atteggiamento rispetto alla musica a volte è divulgativo, cioè fare arrivare alla gente l'importanza e la bellezza della musica. Su 50 anni abbiamo praticamente quasi iniziato insieme e ci siamo conosciuti quasi 50 anni fa. 1974, gli ABBA trionfavano a Brighton all'Eurovision Song Contest con la loro Waterloo, ma sulla scena musicale internazionale si stagliava potente e luminosa la figura di Mr. Brunello Canessa, un maestro, un talento, un chitarrista, un compositore, un cantante che ha dato alle stampe la leggendaria Sotto un Pino. Ma sono felice di aver condiviso con lui moltissimi progetti, da Beatles in Blues a 100 canzoni,
e decine di altri, perché Brunello è veramente un grande vulcano di creatività. Un abbraccio a lui. Brunello è una persona straordinaria, gli voglio un bene infinito. È un grandissimo musicista, un grandissimo autore, compositore, bassista, chitarrista. Ha scritto la musica di Uva Dannata, sulle mie parole. Lo sei straordinario. E hai un cuore grande e io ti porto nel mio cuore. Abbiamo iniziato assieme la grande avventura di Villa di Donato e ci ha dato moltissime soddisfazioni e ancora tante ce ne darà. Di più, di più, di più. Un grande bacio, fratello. Per 7 anni Brunello Canessa è stato il musicista più assiduo del Penguin Café. È venuto a suonare da solo, in duo, in trio, in quartetto, in quintetto. Per 7 anni l'unico modo che ho avuto per ringraziarlo è stato preparargli il martini che lui prediligeva. E adesso, per festeggiare i 50 anni di carriera, che è qualcosa che appartiene soltanto ai grandi, questa sera berrò io un martini alla sua salute. Erano i primi anni 90 in cui muovevamo tutti i primi passi, insomma, la musica. Io avevo il mio primo studio di registrazione e tu fosti uno dei primi clienti. Avevi un sacco di pezzi carini, tra tutti ricordo Mia dolce Andrea e anche Sotto un pino. Insomma, roba spiritosissima e anche bella di qualità. Abbiamo fatto anche delle cose insieme, Liberi, secondo me è ancora un gran bel pezzo. Liberi, i bambini devono sognare, noi che li mettiamo al mondo, ogni momento li dobbiamo abbracciare. Salut Brunello, joyeux anniversaire de la musique. Grazie, grazie per tutte le volte che hai pensato a me, grazie ancora. Caro Brunello, quanto mi hai fatto faticare questi anni dietro la batteria. Se si dovesse fare un conto, raccogliere tutti gli spartiti che abbiamo suonato, nemmeno la Treccani, troveremo sempre un pezzo nuovo da suonare. Ci vediamo al finale. Allora, Brunello, sono qui per farti i miei più affettuosi auguri per questi tuoi 50 anni di carriera, di passione che entrambi abbiamo per la musica e che grazie alla musica ci siamo appunto incontrati. Un abbraccio grande dalla tua amica Monica Sarnetti. Di far parte di questa catena di auguri per i tuoi 50 anni di carriera. Io non ce le ho manco di età. Mi hai conquistato grazie alle tue velleità compositive, perché ricordo a me e a tutti che ci conosciamo grazie al tuo incredibile mitologico progetto su Titina De Filippo, che spero che abbia ancora, come ha un presente, abbia un futuro, perché è una roba incredibile che deve conoscere, diciamo, almeno l'Italia intera, quindi la Campania non basta. Mi ricordo le nostre serate a suonare insieme, tanto finger picking, a cantare James Taylor, Carole King, Simon and Garfunkel. Brunellino, 50 anni sono tanti di musica, però tanti altrettanto li abbiamo fatti insieme. Siamo stati sullo stesso palco tante volte, sempre però col divertimento. Conosco Brunello Canessa da più di 20 anni, 20-25 anni. Telefonai dicendogli: ciao Roberto, sono Brunello. Da quel giorno io continuo a chiamarlo Roberto e lui continua a chiamarmi Brunello. Oppure sei tu che devi fare gli auguri a me? Al profondo del cuore, con grande affetto, grande stima e grande amicizia, la mia considerazione in merito a quando ho avuto il piacere di condividere il palco con te è che si percepiva sempre l'amore da parte tua verso la musica, e questa secondo me è la cosa più importante, cioè volere bene alle cose che si fanno. Ciao Brunello, tu sai bene che per me è sempre stato complicato andare in video, ma era l'occasione per farti tanti tanti auguri per il tuo anniversario e complimentarmi sempre con te per la tua grandissima capacità di coinvolgere nel corso di questi anni tanti amici musicisti. Ti abbraccio forte con la speranza di rivederti presto. Ciao. Ho conosciuto Brunello Canessa nel 1997 tramite Fabrizio Milano, e da là è nata una grossa collaborazione che è durata quasi 25 anni. Niente, devo ringraziarlo perché Brunello mi ha fatto conoscere il blues di Eric Clapton, e non so, il country di Crosby, Stills, Nash & Young,
e devo ringraziarlo perché io venivo dal rock, dal funk, dalla fusion. E con lui mi sono ancora più arricchito di un bagaglio culturale musicale che mi mancava. 50 anni d'amore, perché la musica si fa con amore, tu la fai con amore, e questo amore poi lo rispecchi anche nella vita di tutti i giorni. Sei una persona per bene, sei una persona piena di sentimenti, sei un musicista, sei un artista. E quelle poche volte che abbiamo collaborato assieme è stato sempre veramente tutto meraviglioso, ma te lo dico dal profondo del È stato un piacere suonare con te sia con il Blue Staff che in duo. Leggiamo i tuoi primi 50 anni di musica. Fantastico. Per i prossimi 50 anni spero di poter essere ancora al tuo fianco e ti auguro una lunghissima vita musicale. Un abbraccio. Quando sento parlare di Brunello, il primo aggettivo che mi viene in mente è eclettico. Brunello è un artista, è un musicista che può spaziare in qualunque situazione di musica, di arte, al funky, al pop, al blues. Per lui no problem. Brunello è veramente bravo. Io ho avuto il piacere di suonare con lui per 3 anni e sono stati 3 anni pieni di bellissimi ricordi. Brunello Canessa. Brunello Canessa è. Brunello Canessa è super. Per me, super Brunello. Ti voglio bene. Un bel giorno ti ho incrociato in una televisione per poter prendere parte a una gran competizione. Tra cantanti e musicanti, era sì 100 città, tutto ciò ben orchestrato dalla grande RCA. Fate spazio, son Brunello, cantastorie riccioluto, quando salgo sopra un palco sono quello ben voluto. Canto e suono senza sosta, ogni ostacolo lo abbatto. Sono già qui con lo strumento, sono il musico più adatto. 50 anni di musica, almeno una ventina di questi li abbiamo passati insieme a progettare e realizzare cose quasi sempre belle. Auguroni vecchio mio, auguri musicali si intende. Dal country al rock, ai cantautori americani, quelli italiani, fino all'espressione di noi stessi per creare qualcosa di nostro con ottimi risultati e grandi soddisfazioni artistiche. Se devo ricordare una cosa del bellissimo periodo che abbiamo vissuto insieme suonando e cantando, è di quelle serate che avevamo a casa tua a preparare il concerto al Pontano con Mario. Eravamo insieme alle elementari, ti ricordi? Quanta strada hai fatto, Brunello? Ciao Brunello, mi ricordo di te dai tempi del Mercalli, quando cominciavi a suonare la chitarra. Con Brunello abbiamo affrontato un bel periodo musicale insieme, abbiamo fatto tanta bella musica funky. È stato bello lavorare con te, spero che ci siano occasioni anche in futuro. Il resto ce lo suoniamo insieme quando ti va. Negli anni 70 a Napoli, sulle rampe di Sant'Antonio, esisteva un locale che si chiamava il Ciucheba. Così è arrivato Brunello e sono nati i Ciucs, house band del Ciucheba. Ci siamo negli ultimi anni rivisti, abbiamo suonato insieme, spero lo faremo ancora presto. Mettemmo su un famoso gruppo che poi ebbe anche un po' di successo, fortunatamente, dei Ciucs. E avevamo i nostri estimatori, piacevamo, e le vocelle erano buone. E tu lo sai, comunque ti voglio sempre bene, ti voglio bene tutti quanti, e viva la musica, che la musica sia sempre con noi. Comunque i ricordi sono stati perché sono Capri, ha detto tutto. Capisci, comprendi, Ischia, poi le jam interminabili all'hard rock anni 70, musica West Coast, James Taylor, eccetera, alla Villa di Donato, Beatles in Love, Beatles in Blues, Progetto Santana, con tanti amici musicisti che si incontravano e giravano attorno, che sei stato sempre tutto, senza nulla a pretendere, senza nulla a pretendere. In questi 15 abbiamo diviso un sacco di esperienze con onore e piacere al tuo fianco, tra cui anche la bellissima storia di Battisti.
Mi torna in mente il passato, Brunello il presente, il futuro. Però mi ritorna in mente quando ti ho conosciuto, ragazzino, con la tua simpaticissima e dolce sorella, con tuo fratello. Quanta vita vissuta insieme e sempre all'insegna della musica. Io ti auguro di proseguire sempre così, amico mio. Voi, tutti quanti, siete un faro per tutti quelli che amano la musica come me a Napoli. Un saluto con questo cappello che mi fa ricordare di avere fatto parte di questi tuoi tanti anni di musica con la Vedial Brothers Band e quindi mando un bacio, la tua Voxy Vedial. Ho visto tantissime volte Brunello dal vivo, in veste di cantante, di chitarrista, di bassista, e ogni volta mi ha colpito per la sua bravura e per la sua cultura, perché spaziava dal cantautorato italiano, passando per l'hard rock, per il progressive rock. È stata la sua partecipazione ad un musical che scrissi tempo fa, dedicato all'ultima regina di Napoli, Maria Sofia di Borbone. Brunello, proprio di una signorilità, una calma e una professionalità estreme. E così l'amica fedele, la musica, con la quale dialoghiamo, con la quale ci esprimiamo. E tu adesso festeggi le nozze d'oro. Noi ci siamo conosciuti non da molto tempo, però comunque abbiamo condiviso buona parte della nostra vita musicale. Ciao Brunello, auguri per i tuoi 50 anni di musica. Felice per te e per esserti stato compagno di avventura in alcune occasioni. Ti auguro ancora tanta musica e spero che tu mi coinvolga per i prossimi 50. Ciao Brunello, auguri. Un augurio per i tuoi 50 anni dedicati alla musica. Sei un eroe. Grandissimo Brunello Canessa, tanti auguri per il tuo 50esimo di musica. Allora, caro Brunello, auguri per i tuoi 50 anni di carriera da me, Sergio Cattolino. Auguri con tutto il cuore. A presto, ciao. Caro Brunello, in attesa di altri duelli chitarristici su un palco, ti faccio i miei migliori auguri per i tuoi primi 50 anni in musica. Musica, che bella parola. Proponessi di mettere su uno spettacolo dove tu avresti cantato gli standard, le canzoni di Louis Armstrong. Ti rinnovo gli auguri per una ancora molto lunga e luminosa carriera e ringraziandoti di averti di averci dato questo piacere di suonare assieme. Per me sei stato davvero un caro collega, un caro amico, un caro musicista con il quale abbiamo condiviso dei progetti davvero divertenti ed interessanti. Ti faccio i miei migliori auguri, te li fa anche la mia tromba. Complimenti, non mollare e continua ancora. Ciao Brunello, buonasera. Allora, non adesso perché dobbiamo lavorare, ma questo weekend ti faremo il video. Dobbiamo dirti che cosa pensiamo di te. Stai attento, Brunello, stai attento. Ciao. Ciao. Brunello, 50 anni di musica è un traguardo meraviglioso. Ho fatto un bellissimo percorso insieme. Ricordo i nostri concerti, i nostri Disney concert. Ricordo una cosa bellissima all'Orfanotrofio a Pompei, dove c'erano questi bimbetti, soprattutto una bimba che aveva i capelli rossi, che mi girava intorno. Non lo dimenticherò mai. Abbiamo fatto delle cose bellissime. E spero di incontrarti presto e magari anche di cantare ancora con noi. Noi appunto abbiamo un trade union che si è chiamato e si chiama Villa di Donato e ci ha fatto conoscere, ci ha fatto condividere il palco e appunto è stata una cosa molto molto bella, molto emozionante. Speriamo di condividere tanti altri palchi e spettacoli insieme. Caro Brunello, ti auguro almeno altri 50 anni di grande live. Yo. Ciao Brunello, auguri per questi tuoi primi 50 anni di musica e che siano per te soltanto l'inizio di una lunga e gloriosa carriera. Io sono stato onorato di incontrarti nel tuo percorso, nel tuo lunghissimo percorso, e quello che ti posso augurare da chi fa questo come te da sempre è di continuare a fare, non abbandonando mai quello che è la mission più bella, fare musica e star bene e far star bene gli altri. L'immagine che ho trovato è quella di due naufraghi, per cui secondo me io e te siamo diventati due naufraghi perché ci è arrivato addosso uno tsunami musicale, ma la musica che ci è arrivata in faccia nei primi anni 70 avrebbe steso chiunque. A Via Cavallerizza ci andavano a comprare dal primo album di Emerson, Lake & Palmer, a Trilogy, Tarkus, non manco ne parliamo, Tickets & Brick che ce lo cantavamo dalla mattina alla sera, Genesis, era come eravamo naufraghi o pugili storditi.
per i tuoi 50 anni di musica. Non smetterò mai di ringraziarti perché rendi la mia passione viva. Volevo ringraziarti per avermi sempre coinvolto in tutte le tue produzioni e soprattutto volevo ringraziarti per quello che fai per noi musicisti, per il pubblico e per la musica. Altri 100 anni così. Girata quante larghe tunne, eppure gatta m'hanno fatta l'ova, e issa che cammina con un passo curioso, troppo precipitosa, io non me ce trovo, come se viglio spassa perché sono innamorata e so gelosa, sì che mancante. Margherita, ma c'è con te foglie, ma stipo una viola, e so capace, e tu sei carma vita, per una parola sola. Nascosta ma stiva che lì cosa che era netto io mondo non ne capisce ma rire in faccia ma perché quasi m'avvelisce se rire tutto non se crede che a niente io non me ce trovo ma vo indifferente io te voglio bene. C'è ste male e te la gerita e non mi fa parlare.